Sì, non ci passano. già fatti guado io passi te o passa la bici benché tu sia magro il ponte del pellegrino grazie è cascata anche dentro no è voluto passare con la bici è arrivata qui gli è rimbalzato in manubrio io faccio a piedi e ci raduniamo su al bico io ho fatti guado se non si successe casomai non si vede io mi sono lavato i piedi ma dove è sudato qua? si su guarda ci sono fermi la strada no no ora abbiamo ancora un chilometro e mezzo di stradello e poi entriamo nella sterrata dei vigneti dell'est est est